Siamo qua a Londra al Heathrow Airport e cominciamo questa felaventura per dieci giorni. Siamo qua a Londra al Heathrow Airport. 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 Siamo qua a Londra. Siamo qua a Londra al Heathrow Airport. Siamo qua a Londra al Heathrow Airport. Siamo qua a Londra al Heathrow Airport. Siamo qua a Londra. Siamo qua a Londra al Heathrow Airport. Siamo qua a Londra.